Ciccacicabù, Fiera di Scandicci 2018 A Scandicci sta per iniziare la fiera Ma il meteo prevede già bufera Sarà contente la gente che la spera Ma anche con l'ombrello gli andrà la fiera Quest'anno ti fanno fare tutti i giro Che quasi quasi ti viene il capogiro Ci sarà sicuro un bel colore Che ti si stacca sicuro un bel coglione Alla fermata ci sono vigili urbani Che si attraversi a cazzo tuo Ti mettano i manetti e le mani Che gli era meglio sta a casa sui divani E' diversa la fiera di Scandicci Forse ci saranno pure i menonticci Ma c'è più cibo che roba da guardare Ma tanto la gente la si sa La spende solo per mangiare Allora lo sai che ti hai da fare Alla fiera vieni solo se non tu c'hai un cazzo Da mangiare Cicacicapu ciao